Ladra, ladra, carogna, tutto se l'hai mangiato, ridammelo, disgraziata, carogna, ridammelo, ridammelo. Lei è una tesorotina. Che succede? Gli ha rubato il pane, quasi mezza pagnotta, me l'ero messa da parte, tutto se l'hai mangiato. Vigliacca, carogna, vigliacca. Reggio per te, adesso vai all'appello. Dio mio, come facciate? Via! Come faccio? Via! È vero? Non ne potevo più, Nicole. Andiamo, adesso c'è l'appello. Lasciami stare, Nicole. Andiamo. Hai visto? Lavarti ogni mattina non ti è servito a niente. Lasciami qui, ti prego. Predicavi tanto bene. Lasciami qui. Ti ricordi? Non facevi altro che ripetermelo. Non bisogna ridursi come bestie, dobbiamo difenderci. Te lo ricordi? Invece, ecco di qui. Ecco di qui esattamente come tutte le altre. Via! Ma è normale. Erano tutte balle le tue, tutte balle. Che fai adesso? Che ti prendi? Dove vai, scema? Dove vai? Dove vai? Dove vai? Dove vai! Dove vai! Dove vai ! Grazie a tutti.